Ragazzi, cadere è brutto, ma purtroppo è parte del gioco. Quindi oggi, dato che fa freddo, c'è sta la neve e tutte queste cose qua noiose, per non buttare via il tempo e fare qualcosa di utile, andiamo a vedere le mie 10 peggiori cadute. Le analizzerò tecnicamente per farvi capire un po' quali sono stati gli errori che hanno portato a delle disfatte così importanti e dolorose, devo dire, sì. Ho subito un sacco di dolore. Ecco, qua intanto ho buttato in aria tutta la stanza perché mi serviva il materasso per mettere il green screen, così che posso scontornarmi. Allora andiamo, va bene, allora cominciamo con la prima clip, che in realtà è una caduta un po' così, non è una grandissima caduta, però fa abbastanza ridere perché quel giorno stavo giusto appunto provando un po' di front flip, erano tanti anni fa, credo fosse il 2012 o 13, qualcosa del genere, ed è successo questo, ragazzi. Praticamente la forcella se n'è andata. E non so bene come è successo, ma credo ci fosse una piccola crepa sul tubo nella parte davanti, quindi finché io saltavo dritto la cosa andava bene. Quella volta che la bici è atterrata in verticale con tutto il peso sulla ruota anteriore si è strappata di netto. Dopo questa piccola disavventura abbastanza divertente con la forcella, passiamo alla prima caduta, che è stata veramente una grandissima cavolata, però mi sono fatto parecchio male. Infatti in quell'occasione mi sono sublussato per la prima volta la Chromium sinistra, se non sbaglio. Andiamo a vedere. Qui ci trovavamo a Nibion in questa mini e niente, droppando dentro è successo questo. Sì, una caduta da babbo, ragazzi. Come è successo? Praticamente all'entrare dal coping c'era un leggero gradino, circa un mezzo centimetro, ed io ero talmente lento droppando dentro che la ruota anteriore mi si è praticamente fermata lì sopra ed è rimasta lì. Quindi la bici si è piantata lì e io ho droppato col mio corpo giù nella mini, però schiantandomi a terra. Passiamo ora alla prossima clip. Correva l'anno, se non sbaglio, 2017 o 2018 e mi stavo preparando per alcuni contest e andiamo un po' a vedere cosa è successo in questa session di training sui miei salti. Già, proprio così, ragazzi. Quella volta stavo provando front flip double bar spin. Non era una delle prime volte che lo facevo, però era la prima volta forse che lo provo su quel salto, che non è grandissimo e il tempo è davvero poco in aria. E come vedete sono riuscito a fare le 2 rotazioni del bar spin, però non sono riuscito a completare le rotazioni del front flip perché non c'era abbastanza tempo, siccome il salto non è grandissimo lì. Sono caduto non rovinosamente perché c'è il chippato fortunatamente, però ho picchiato comunque un po' le costole, ho perso un po' il respiro ed è per quello che poi sono rimasto un po' giù. Passiamo alla prossima clip. Questa volta stavo provando un cash roll X, quindi già una combo importante, e purtroppo sul mio salto, sempre perché è troppo piccolo, si fa una gran fatica e questo è quello che è successo. Sì, lì ci sono un po' rimasto, l'ho picchiata bella forte. Anche qui non ho picchiato tanto testa che altro, però proprio l'impatto a terra ti toglie il respiro e quindi rimani lì un attimo, devi un po' ripigliarti. Però anche questa volta non mi sono fatto niente, ringraziamo Santo Cippato e chi l'ha inventato. Sempre sulla mia linea, questa volta molto più recente, risale infatti a settembre di quest'anno se non erro, e stavo provando un trick nuovo che mi sentivo abbastanza bene, però ho dato un po'. Ecco, diciamo che me lo sentivo abbastanza bene, ma evidentemente non abbastanza. Cosa è successo questa volta? Stavo provando backflip Superman Seagrab. Purtroppo nel momento in cui sono andato a prendere la sella ho tolto i piedi dai pedali troppo presto, così che la sella mi è completamente scivolata dalla mano e la bici poi è partita per la tangente, perché una volta che sbaglia a prendere la sella, in flip Superman Seagrab lei se ne va e non ritorna più. Dopo questa caduta abbastanza terrificante, ma in realtà senza conseguenze, torniamo indietro nel tempo un'altra volta al FIS di Montpellier del 2017. Qui stavamo facendo il best trick e io avevo appena imparato a fare front flip tackle under to bar spin, mi sentivo molto confident e ho detto dai che ci buttiamo dentro un altro bar spin, dico vai, e così l'ho provato. Guardate un po' che è successo. In questo primo tentativo, come vedete, il secondo bar spin si è fermato a metà ed è tornato indietro, perché fare front flip bar spin è una cosa abbastanza difficile, siccome si va a controrotazione e la rotazione in sé della ruota anteriore rende difficile proprio la rotazione del manubrio sul suo asse. Allora un sacco di volte ho detto rotazione, ma è così. Quindi, non essendo preparato, non essendo pronto, perché non l'avevo mai provato in vita mia questo trick, mi ha un po' colto di sorpresa. Appunto per questo ho detto dai, lo rifaccio. Sì, questo è il secondo. Devo dire che è andato anche abbastanza bene, perché sono riuscito a fare il secondo bar spin, l'avevo completamente chiuso,
Però se notate, guardate in questo esatto momento, mentre sono sotto sopra, il mio piede destro è completamente alzato dal pedale ed è staccato e da lì non c'è più ritornato, è rimasto leggermente spostato più avanti, sicché quando sono atterrato è scivolato subito dal pedale e ha fatto sì che sbilanciandomi sono poi caduto. Questa caduta non sembra così rovinosa perché gli impatti venivano assorbiti abbastanza bene dall'atterraggio, però cosa è successo? Che ho strisciato tutto questo braccio sull'atterraggio fino in fondo, bruciandomi completamente, e nei giorni successivi ho poi fatto infezioni, infatti mi si era gonfiata una cosa enorme dentro, tipo così, e mi sono portato dietro questa cosa per un mesetto e mezzo, dopodiché si è risolta, però comunque... Prossimo crash, correva l'anno 2019, credo fosse estate, mi stavo preparando probabilmente per il Crank Course di Whistler e quel giorno lì mi andava di provare Front Flip Superman, sempre sul mio ultimo salto. Guardate un po' che è successo. Già, proprio così. Sono atterrato cortissimo, proprio a cavallo, anzi completamente dietro con la ruota posteriore, e sono caduto lateralmente tra le piante, sassi, lì c'è un po' di tutto, un bel casino. Che praticamente Front Flip Superman è una combo che di per sé, allora io lo faccio da tanti anni, non è difficilissima, però c'è una condizione: bisogna tirare front flip di più per aumentare la velocità di rotazione, perché una volta che ci si apre in Superman si rallenta. Quindi bisogna appunto aumentare la rotazione e per fare questo ci si carica più indietro sulla rampa. La conseguenza è che si va più in alto ma anche più corti. Di per sé il trick era perfetto perché io ho fatto la mia rotazione, mi sono steso, ho ripreso i pedali, purtroppo ero troppo corto e sono finito nella valle. Infatti qua come vedete ero abbastanza provato dopo il crash. Però anche questa volta siamo sopravvissuti. Tra l'altro, se non mi ricordo male, ho tirato anche una bella mentata sull'attacco manubrio, infatti mi ero tagliato qua sotto. Adesso andiamo indietro nel tempo. Qui se non sbaglio siamo nel 2011 forse. Avevo ancora 2 salti sulla mia linea e non c'era cippato ma c'era la sabbia, perché ancora non si capiva dove recuperare questo benedetto cippato. Quel giorno ero gasatissimo, volevo fare a tutti i costi front flip. Tra l'altro stavo girando da solo, infatti questa era una GoPro fissa attaccata al manico del badile. E niente, è andata così. Il primo giro che ho fatto front flip l'ho chiuso alla prima, ma al secondo tentativo, ragazzi, un'esplosione atomica. Fa abbastanza ridere da vedere, però mi ricordo che lì me la sono vista davvero brutta e ci ho messo un attimo a riprendermi, soprattutto perché ero da solo, quindi ero anche un po' spaventato dalla cosa di dire mi metto a fare dei trick e poi muoio lì. Ho preso una bella botta, però se andiamo ad analizzare bene la caduta, guardate come sono riuscito a dissipare al meglio la forza cinetica andando a roteare sulla mia spalla sinistra e rotolando, strisciando in qualche modo, così che sono riuscito a, diciamo, ridurre i danni. Infatti da quella caduta anche lì una gran botta, ma effettivamente zero. Sta di fatto che i front flip sono stati la mia salvezza negli anni scorsi perché mi hanno permesso di fare dei buoni risultati nelle gare, però sono anche stati la mia rovina perché tutti gli infortuni che ho avuto negli ultimi 3 anni sono dovuti a dei trick praticamente in front flip. Siamo giunti alla top 3 di quelli che sono i crash secondo me più brutti che ho subito nella mia carriera da rider, che ormai dura da circa 20 anni, e questo è secondo me il terzo posto. Guardiamocelo un po'. Yo! Po' lungo. Quando ho rimparato front flip ho cambiato un po' il modo di farlo. Invece che spingerlo correttamente, quindi facendo la stessa parabola che si fa quando si salta normalmente, lo spingevo più lungo, lunghissimo ma di rotazione corretto. Ma cosa è successo? Guardate attentamente il ginocchio sinistro dove va a infilarsi, praticamente si è infilato nella ruota davanti, stoppandola completamente, e a quel punto la bici mi ha scaraventato per terra. Purtroppo a quei tempi c'era ancora una pianta lì nell'angolo destro del salto e mi sono schiantato dentro nella curva di testa in questo modo. Infatti mi ricordo di essermi un po' rialzato con una zolla di terra attaccata qua in testa. Sì, ecco qua la foto, guardate un po'. Anche questa volta incredibilmente non mi sono fatto niente e quindi possiamo passare oltre alla seconda caduta più brutta della mia carriera. Correva l'anno 2019 e qui mi trovo a Big White e c'era il secondo salto che era questo boner log, presente una rampa piatta fatta in questo modo, molto grossa. Lì io avevo programmato di fare una combo in front flip. I salti erano molto bagnati e tra uno e l'altro c'erano delle pozze che rallentavano la corsa della bici. Nonostante tutto questo siamo riusciti a fare le prove e tutto, e poco prima della finale ho provato un front flip sul boner perfetto. Però poi in finale è successo questo. Già,
Praticamente cosa è successo? Quando avevo fatto frontflip nelle prove sono passato nel punto dove c'era la terra molle, così che mi ha rallentato la velocità e io sono andato perfetto. Durante il contest invece sono passato leggermente a destra o a sinistra di questa pozza e non ho rallentato, così che sono arrivato lunghissimo sul buono. Infatti se guardate la rotazione è praticamente perfetta, tranne che sono 2-3 metri più avanti del punto in cui sarei dovuto atterrare, e questo ha fatto sì che la rotazione continuasse facendomi schiantare completamente al suolo. In realtà anche questa volta ne sono uscito indenne, perché se notate bene sono riuscito comunque ad atterrare sul retro della spalla e in qualche modo rotolare, e quindi non mi sono fatto niente. Però questo crash mi ha colpito veramente nel profondo e da lì infatti è stato tutto un po' un calare per me a livello di competizioni. Dunque ragazzi, dopo essere sopravvissuto anche a questa botta, andiamo a quella che secondo me è la più terribile di sempre per me. Me la ricordo ancora oggi perché sono stato veramente male per 4 giorni dopo la botta, e risale al Crank Course di Innsbruck 2017. Guardate un po' cosa è successo. Eccomi qui che faccio la mia bella run tranquillo. Qui dovevo cercare di accumulare più punti possibili, quindi non stavo facendo niente di esagerato. Butto un bel oppo 3, penso più grosso della mia vita. Vado sulla seconda hip, ci butto un bel flip whip e... oh! Un'esplosione atomica. Mi sono fatto veramente malissimo. Allora, cosa è successo qui ragazzi? Quel giorno ero talmente rilassato quando ho droppato, avevo bisogno solo di piazzarmi tra i primi 7. Sono arrivato sulla seconda hip del Crank Course di Innsbruck e devo fare un flip whip, e in quel momento purtroppo ero talmente rilassato che, fate attenzione, guardiamo il replay. Praticamente quando calcio il tail whip, la mia gamba destra sfiora in questo modo la ruota, andando a rallentare la rotazione del telaio. Fino a qui ok, c'è l'errore, ma come vedete il telaio continua a girare tranquillo, infatti in quel momento mi sentivo bene. Purtroppo però al momento di mettere il primo piede sul pedale, quindi il piede destro, se notate ho completamente mancato il pedale, andando a infilare la gamba sotto il telaio e incastrandomi in una maniera stranissima sulla bici. Mi ricordo benissimo che in quel momento, mentre cadevo, ripetevo tra me e me: mi spacco le gambe, mi spacco le gambe, mi spacco le gambe. Nonostante questo sono riuscito a atterrare più o meno con la bici dritta, che quindi ha assorbito un po' l'impatto coi piedi a terra, quindi già smorzando un po' la caduta, nonostante arrivassi giù comunque da 5-6 metri di altezza. A quel punto, avendo la gamba dietro e la ruota in avanti, ho fatto sì che il manubrio si girasse di 90 gradi, bloccando completamente il mio movimento in avanti e sbalzandomi a terra in una maniera brutale, come una frusta, fortissimo. Fortunatamente, come vedete, mi sono girato quasi di 180 gradi, andando ad impattare qua sulla parte posteriore della spalla, quindi scapola, e picchiando la testa qua dietro. Qui ricordo di aver perso un po' coscienza, perché riguardando il live si vede che cado, ci sono dei replay e poi quando riprende la live esplode la gomma della bici, mentre nella mia testa io cado e la gomma della bici esplode istantaneamente. Nonostante tutto, dopo circa 2-3 minuti mi riprendo. Infatti mi ricordo che ero seduto con i paramedici, mi facevano 6.000 domande e dicevo: no ma raga, io sto bene, e stavo già pensando alla seconda run. Inizio a camminare verso la bici che intanto l'avevano messa sotto l'onda, faccio i primi 10 metri, dopodiché completamente cieco, non vedevo più niente, vedevo una fessurina praticamente di 1 centimetro e tutto il resto era completamente nero. E lì è iniziato un mal di testa fortissimo, ma davvero forte, una cosa che non ho mai subito. Sono andato nell'area rider, mi sono seduto ed ero in queste condizioni, praticamente un cadavere. Il giorno dopo sono riuscito a mettermi in macchina e tornare a casa, però il mal di testa, quello me lo ricordo benissimo, mi è rimasto per 4 giorni, è stata una cosa terribile, davvero terribile. A parte questo, ossa rotte zero ragazzi, completamente zero. Direi che abbiamo finito con le cadute per oggi, meno male, perché sennò sarei completamente a pezzi. Adesso io prendo tutte queste clip, le butto nel computer e monto questo video che vedrete. Ah no, l'avete appena visto. Vi ricordo che qua sotto in descrizione trovate il link all'e-commerce se volete comprare le felpe piuttosto che le calze. Fate attenzione che se volete fare un regalo per Natale non arriverà in tempo sicuramente, perché se ordinate oggi che è venerdì viene spedito lunedì, per Natale non arriva. Più avanti tra l'altro arriveranno anche i cappellini che dovevano arrivare circa 3 mesi fa, ma sono un pochino in ritardo. Noi ci vediamo martedì prossimo con un nuovo video e adesso sistemo tutto il casino che ho fatto qua, va. Ciao! Awesome!